come va beh hai visto che mal tempo mamma mia tutto temporale il bagno però te lo sei fatta si hai fatto un bel bagno con l'acqua di ottobre io ho beccato fulmini, lampi, tuoli, ho beccato di tutti l'acqua non è appena di preoccupare l'inverno è così sta arrivando l'inverno peraltro l'importante è che ci siamo divertiti tu con i tuoi bagni io con la mia bella pescatella siamo rilassati e alla fine abbiamo portato anche un bel pesciolino a casa vero amore? bello bello veramente ci voleva vero gioia? un paio di pesciotti per una bella cenone no cenenta? va bene amore mio ti mando un bacione grosso ciao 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 ciao